Musica Proprio poco poco perché fa schifo Cioè nel senso questo non perché Sono gay o per altre cose Perché è la challenge quindi vabbè Vi ricordo che tutta la settimana appunto dal 31 dicembre Fino al 6 gennaio ci sono tutti i giorni I video alle 14 e 10 Appunto gameplay fatte con Le challenge dentro bello Ok raga allora siamo qui Gli ho spiegato un attimo da sito raga incomincio io a giocare Ovviamente io raga scendo qua perché Ah cazzo le cuffie vabbè me le metto dopo Quando scendo se no ok no posso mettermelo adesso Ok quindi raga dai Non si crede Vieno Dio boh Figlio di puttana Vaffanculo Ma non c'era una volta sta roba Che cazzo è successo C'è nemmeno una pistola Prendila pistola Prendila Come si fa E' sua C'è lui lo sa No ricarica Dico lì Attento ce la puoi fare Ce la puoi fare Ricarica Apri È sotto è sotto è sotto No oooo Figlio di puttana Doi Vede ah beh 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 ehRSII beh è scarso anche lui eh IL mio fratterno non ha mai giocato cioaa.. gioco su computer per quello mezzo di cuffie Dio sono rotte vallo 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 vai li vai li che non c'è nessuno missesy bian trabalho fai lo sprint vai distruggi fievo voglio scendere così fa.. di uno sprint fidati c'è delle cose viole lì qui qui ecco c'è uno scarpe, non sbaglio, cos'è quello? ma cazzo lo vedi lo scarpe? eh cazzo ne so, grigio, c'è un M4 fortissimo Andre, usa i palloncini scappa usa i palloncini Dio vaffaculo ok sta zitto mettitelo aspetta c'è qualcuno no devi farmi la gioca è morto, che idiota vai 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 vai, prima che sali nella scala aspetta aspetta, deve scendere sulla scala ti sorpreso, ti sorpreso dai chi riesce a fare una kill riesco fidati le granate aspetta che se no mi vedo è che mi fa così sta ricaricando pompa, pompa l'hai intatto così tante volte che li sanno pompa salta scala madonna perché fai solo un muro te idiota nooo ma lo sai che salta l'auto mio te cazzo eccolo come si fa vai dove va eccolo vai l'ho beccato l'ho beccato lancerà lo so giocare dai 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 keep calma è lì è lì è lì è andato giù è andato giù si si lo so l'ho ancora so paga ancora so wspól si l'ho literary Uccidilo di lanciarazzi L'ansia al 4.000% Si sta curando il figlio di puttana Vai Sì Dai un bacio prima che perdi No qui Si veloce Vai Guarda che era qua Guarda che cazzo di Di rama Eccolo Dai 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 Rottiamo la scuola Vabbè Scappa No no Vai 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 No Allora raga Mettiti sul cespuglio e curati Vabbè Non mi fa costruire Attento Dai dai Scappa Scappa Niko esci da qui e scappa No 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 Distruggi cazzo vai prima Dai Ehm Cosa sei la nuova pompa Zio Canta Despa L'anima Buttati un scildino No Aspetta Vai Vai Un altro Esco se no Vai più in là e scappa Un attimo che devo affrontarlo O no Mi fa le vicino così E qua Fai te No Ma dai Ma quanto cazzo di vita Ma quanto cazzo è Ma è forte Quella pompa di merda Prenditi l'autoletta Piazzati là Spara lì Qua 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 Se mai se mi costruisce Zio Vai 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 Siamo dei cancri In persona No Hai finito Pompa Andre Pompa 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 un cazzo Io ho davanti di questo Eh Hai finito Idiota Vai di pompa C'è Ehm Eh Figlio di puttana No Cristo Dove c'è Dai C'è la safe Ce lo siamo dati Poco ma ce lo siamo dati Cioè Movi di c'è la safe Prodito Te l'avevo detto cazzo Questa la vinco E few moments later Ma è impossibile questo gioco Raga Allora Quello che è stato è stato Ci siamo dati un bacio a testa Quindi Parità Parità Niente raga Fanculo Al gioco E Io sono Individa metà Fanculo Sì al gioco Sì al challenge Raga Perché non è che l'abbiamo completato Ci siamo dati un bacio a testa Non è tutto sto granché Vabbè E niente Iscrivetevi Comentate Lasciate Al prossimo Video Sì al prossimo Sì al prossimo Sì al prossimo